Non so che voi mi avete chiesto la pizza fatta in casa. Pigliate carta e penna. 1 chilo di farina, 400 grammi di acqua, 25 grammi di miele. Io metterò 50 ml di olio, 25 grammi di sale e 12 grammi di lievito. Mettete un portoso in mezzo alla farina, come un Vesuvio, e ci mettete tutti gli ingredienti che vi ho detto dentro. In più 200 grammi di acqua e iniziate a impastare. Poi dopo, man mano, aggiungete gli altri 200 grammi di acqua. Mi raccomando, scamazzate tanto belli, in modo che tutti gli ingredienti che baggerite si accorpano tanto belli dentro la farina. A proposito, se non tenete il miele potete usare anche lo zucchero. Quando avete ottenuto una bella palla di questa maniera, all'anima la palla, mettete la vostra palla, il vostro impasto, lo mettete in un contenitore, bello filo e ci amano dentro. Filo d'olio, a coppa e anzipate tanto belli. Un massaggio, sennò che le si piglia colori, così. Facete la croce. E la fate riposare almeno 3-4 ore. Temperatura ambiente, mi raccomando, in un ambiente fresco e asciutto. Perché sopra e la messo in un forno spento, solo con la luce accesa. 3-4 ore, mi raccomando. Io avete visto qua? È un babà. Guardate qua, è una nuvola sta pasta, guardate. Questi impasti faccio 3 pezzelli. Sporcatevi in mano, baci del signore che pigliano la pezza, tanto bello, e voi spartite l'intero tiello. Poi le condite, uoglio, sale, pomarolo e basilico. Invece l'ho fatto che pomarolo e le rumazza, ci ho fatto la marinara. 180 gradi per 40 minuti, fra 20 minuti ci taglio un po' di mozzarella fresca e ce lo metto sopra. Il riso è pronto, marinarella è pronta e donna Margherita rambrascata è pronta. Ecco, bontà, buon appetito a tutti quanti.